quello che chiamiamo i sociologici, i sociologhi, sì, sociologhi dei poveri, perché cioè, i sociologi. Sì, sociologhi dei poveri, perché sono da avere cioè, un formato proprio predisposto e alla fine non hanno più la possibilità di vedere la realtà di un processo di creazione, di invenzione in sé. E quindi anche con queste piante il fatto che non sia un giardino molto organizzato, ordinato come si deve fare, ma che sia fatto in un altro modo, ok, la produzione è meno importante, ma si può fare più di cose nello stesso tempo, si può avere cose che non si dovrebbe essere insieme sul stesso pezzo di terreno, quindi ci sono interessi e quindi bisogna anche reinventare a un certo punto gli oggetti che formano il quadro di valutazione per avere la possibilità di guardarlo come un'invenzione in sé e non più come un passo avanti di un stato precario. E penso che è questo di dire che non c'è, di non più legare precarietà e non possibilità di invenzione come una cosa proprio chiusa. E penso che questo è il problema e noi ho lavorato tanto per trovare il modo di valutare in modo diverso, anche dopo aver fatto un stato del luogo. Però appunto qual è l'equiparazione che non ti torna? È quella della precarietà perché d'abitudine ci sono tanti. Non ho capito bene. Sì, perché il fatto che molti gente che sono in un stato di precarietà sono rimandato in una forma di esistenza legata a sopravvivere. E quindi senza invenzione, senza capacità di invenzione. Senza possibilità di avere una pratica che sia un'esperienza creativa e quindi con una possibilità di invenzione. Perché vengono letti come uno stato di necessità, no? Sì, allora lo stato di necessità non è assolutamente uno stato di possibilità che in qualche modo prevede la condizione dell'invenzione. Senza possibilità di avere una strategia legata alla possibilità dell'invenzione. Avete delle domande? Io magari volevo sapere tra i vari quartieri in cui avete lavorato, cioè più o meno, perché non so, ad esempio una cosa che a me mi colpisce particolarmente di questo quartiere è il suo essere un po' a macchie di leopardo. Questo quartiere qua, dove ci troviamo? Sì, cioè dove qua abbiamo le case popolari, là più avanti invece abbiamo le torri col giardino, cioè quindi dove si mischiano vari, non so, a me veniva in mente quasi i territori occupati della Palestina, dove da una parte è il villaggio palestinese vicino all'installazione dei coloni, cioè quindi non so di questo, come confrontarsi con un terreno così disomogeneo. Non so, volevo chiedervi se vi era capitato una situazione di questo tipo. Un po' quello che su quale vogliamo lavorare domani mattina, e lavorando sull'importanza delle rincinti che strutturano tutto il quartiere, anche le parti più nuove come Vodafone, e di vedere un po' che possibilità sarebbe per pensare la città con un altro sguardo.
No, ma comunque è una questione un po' difficile perché c'è due modi di leggerla. C'è un modo di leggerla che è molto contemporaneo, di dire che con la città generica c'è la voglia e proprio la sistemazione di una città dove tutte le infrastrutture portano un'omogeneizzazione totale della città, con ognuno che ha il stesso diritto, quindi con la stessa configurazione valida per ognuno. E questo a un certo punto era una possibilità per veramente il capitalismo di base di essere più diffuso possibile, perché bisogna soltanto un piccolo programma per avere la possibilità di entrare dappertutto. Quindi non so se questo che era letto e richiesto come dire con la città tutti ognuno hanno il diritto di avere questo, al stesso tempo è una visibilità massima della città in sé, quindi è un paradosso molto forte. E dall'altro lato il fatto che sia molto eterogeneo può essere visto come una forza incredibile di avere diverse componenti molto forti che possono avere zone di frizione e forse anche accentuare queste possibilità di frizione, di interpenetrazione tra di loro, che non è visto come, questo non è visto a priori come una forza, ma penso che qui è una forza in sé che è incredibile.